Musica Vieni Guarda Guarda Cioè io ti odio Francesca Ma lo fai Come lo fai Come lo fai Eeeh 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 No Eeeh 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 U Oh, shella non la cosa! Oh, non ci sono? Non ci sono! Non ci sono? Non ci sono? No, non ci sono! Oh, sì, troppo sciare! No, non ci sono nati! Non ci sono! No! non ti aspetta non ti aspetta Allora, facciamo un record mondiale, io facciamo un record mondiale Vai, vai Ok, ma è vero che stai vicino un po' di... Ti sbagliato sui pugni, eh Ma si mette una cartonella Perché non si sono bella? Mi sbagliato sui pugni, eh Grazie a tutti. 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 Ok. Grazie a tutti.